Come una nuvola bianca nella serenità del cielo, il foglio si dispiega sullo sfondo celeste. Le mie dita danzano sulla tastiera, al ritmo lento delle parole tracciano sillabe e ombre della mia vita. Saltano a grandi passi da un tasto all'altro, simili all'airone che spicca il volo verso un oriente lontano. Mi staccano dall'opacità dello stagno. Affaticato dall'ansia di volare alto, senza muovere un solo muscolo, non c'è nulla di bianco e azzurro nel cielo dove mi innalzo. Lampi muti tra nuvole gonfie di tante voci, raccolte in un canto e nel quadro che ricompone pian piano visi, bocche d'amore, labbra, corpi che si intrecciano e tornano a vivere come cenere sparsa sulle parole già scritte, hanno la forza di squassarmi il petto con martellante memoria di scenari vissuti, perduti e ritrovati. Le mie dita si tendono con delicata malinconia alla pagina macchiata da schiere di stelle in viaggio come le code di comete nere. Le cercano, le inseguono, tornano sui tasti immobili come ai roni feriti. Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!